Allora si riparte. Ma che cazzo? Fantic, c'è da sistemarlo sto problema. Ok. Dai, dai.
Dopo aver visto il video, direi di parlare un attimo delle prestazioni di questa moto. Allora, 15 cavalli che si sentono tutti a ogni manata di acceleratore, ehm, perché d'altronde ha un'erogazione che è molto violenta sotto poi anche un bel allungo, se la velocità massima più o meno siamo sui 120, 122. Mm, poi scomoda, perché sì, è scomoda, i motard sono scomodi. Qui poi parliamo di un Fantic 125 4 tempi performance, e quindi la sella, anche se non sembra, però la sella del performance è più scomoda del Fantic Casa 2019, e cioè io ho provato tutte e due. Questa sono riuscito a registrarla, ma il Casa ve lo porterò poi successivamente. Ma questa veramente è scomoda, è dura, è una tavola. Poi in più non è solamente dura, è anche liscia, perché non ha la gomma come il Casa, ha non so che cacchio di materiale è, però non c'ha neanche un po' di grip, è tutta liscia. Infatti nel video si vede che in una frenata mi sposto in avanti perché proprio scivolo davanti, non ho presa sotto il sedere. Abbiamo dei freni che sono pazzeschi, da un disco da 320 inchioda ogni frenata. Infatti io più che freni ho usato solamente il freno motore, che ce n'è parecchio, c'è tanto freno motore, e il freno davanti l'ho usato veramente poco perché usandolo rischiavo di andare per terra, visto che ha una frenata che è sì modulabile, ma neanche troppo, perché proprio se tiri un'inchiodata rischia veramente di farti fare uno stoppi, ecco. Però se uno non è bravo a farlo, io non sono bravo a farlo, mi ammazzo. Quindi io parlo di una moto che dovrebbe andare in mano a un sedicenne che magari non ha avuto il cinquantino, ma vuole un motard perché a parte che adesso prendono tutti il Fantic perché va di moda, ma quelli sono altri discorsi che a parte. Io sto parlando di un Fantic 125 Performance. Di motore ce n'è molto di più. Ehm, carburatore Kainin da 30 mm, che è un buon carburatore giapponese, non è dell'orto, ma è comunque un buon carburatore. Che la benzina, diciamo che se si va tranquilli, i consumi si attestano sui 20 200 km con un pieno, che un pieno vuol dire 7 litri e mezzo, con non mi ricordo quanti litri di riserva, che comunque un litro e qualcosa, poco. E comunque 7 litri di serbatoio te li fai fuori subito. Vabbè, però i consumi è un altro discorso. Cioè, adesso, motard fatta per divertirsi, non è fatta per pensare ai consumi, anche perché la spia della benzina non c'è il coso misurino della benzina, non c'è. C'è, tra l'altro, cosa strana, che il quadro di questa moto è più completo di un quadro che può avere la mia, per esempio, che è la mia è un Benelli BN125, e c'è un quadro con contaore, orologio, chilometri orari, non c'è il contamarce, ma non c'è neanche sul casa, e comunque è abbastanza completo per essere un Fantic, cioè per essere un motard, che uno dice: ma un motard che ci fai con sta roba? È già tanto se c'è. Ecco, per esempio, nel Fantic casa, su questo contachilometri, c'è anche il contagiri, che è un'altra differenza. Poi c'è, mi pare, qualcosa in più, c'è anche conta ore,
cioè è un po' più completo, ancora più completo. E ecco, l'erogazione rispetto al Casa è un po' più docile, perché io ho provato anche il Casa è più cattiva, è veramente ti dà una botta nel sedere che è come se qualcuno da dietro ti desse un calcio. Ogni smanata di gas veramente è uno sparo, è fantastica. Quindi questi sono i pregi, i difetti, vabbè, la sella, difetti possono essere freno motore, che ce n'è troppo. Ok, è un monocilindrico 125, è normale che ci sia un po' di freno motore, però ci sono monocilindrici che ne hanno di meno. Poi io sinceramente reputo la scelta del carburatore come un difetto, perché secondo me non va bene, cioè adesso siamo nel 2020, puoi montare su un 125 un carburatore. Va bene che poi modificandola il carburatore effettivamente ti dà, puoi mettere un carburatore più grosso, cioè un po' più rude come cosa, però è anche vero che l'iniezione, adesso non linciatemi, l'iniezione secondo me è meglio, perché l'iniezione ti fa, oltre che consumare meno, fa anche andare di più. La mia iniezione ma non va di più perché comunque ho 11 cavalli, però moto a iniezione vanno un po' di più dei carburatori e consumano di meno. Quindi, poi altri difetti, adesso io non ho potuto provarla per tanto tempo, l'ho provata per un quarto d'ora, per me è poco. Difetti, oltre a questi qui, possono anche essere le vibrazioni, ma più che altro secondo me è colpa della sella dura, perché sennò con una sella un po' più morbida sul sedere si sentono di meno. Però per il resto è una moto perfetta, non ha... e per divertirsi è perfetta, come tutti i motardi, per divertirsi vanno benissimo, non costa poco, secondo me non ne vale la pena. 4.500 euro per una moto, 125, per tutte le prestazioni che può avere, secondo me non ne vale la pena proprio. Piuttosto veramente prendi una moto che non è con 3.000 euro, e con 3.000 euro comunque secondo me ti ci diverti lo stesso. Però uno è liberissimo di fare quello che gli pare. Se c'hai 5.000 euro, tipo, se io ci avessi avuto 5.000 euro mi ero preso un Fantix. Io sono basso e infatti sui Fantic io praticamente quando guido ho le gambe che sono distese quasi. Quindi anche lì la seduta per me è alta, tanto alta. Quindi non è una moto che fatta per i bassi, è fatta per chi supera il 1,70 m. Infatti i miei amici che ce l'hanno sono tutti alti, più alti di me. Quindi facciamo il resoconto, stiamo parlando di una moto comunque italiana che con 5.000 euro te la porti a casa rispetto alle altre è un buon affare comunque. Se uno ha 5.000 euro si può prendere un Fantic che si porta a casa una moto italiana fatta in Italia con 5.000 euro, che è lo stesso prezzo di un Duke, di qualsiasi altra moto che c'è sul mercato. Adesso il mercato dei 125 si aggirano sempre su queste cifre qua. Quindi ci vediamo al prossimo video, mettete like, iscrivetevi, attivate la campanellina, che poi nel prossimo ci sarà una sorpresa.